15, al semaforo 9, 8, 7, 9, 10, 3, 2, 1 e andiamo, 30 a sinistra 4, chiude e tieni in, destra 3 chiude e 100 a vista in fila anticipa sinistra a destra 3 in, sinistra a destra 2 chiude in, sinistra a destra 2 chiude chiude per sfiora sinistra 5 5, 80 80, sfiora a sinistra 4 chiude 30 a destra, intorno a Antone e sinistro tieni 30 a destra, intorno a Antone e sinistro tieni per destra 2 lungo tieni lungo tieni per sinistra a destra 5 30 a stacca a sinistra 3 chiude 2 3 chiude 2 50 destra 4 allarga 20, destra 2 apre 2 apre per sfiora destra 5 20 destra 2 più dentro 2 più dentro 80 sinistra 3 lungo tieni lungo tieni in destra 3 chiude 2 lunga gira tieni lunga gira tieni in sinistra 3 chiude 2 gira tieni esci bene per destra 5 esci bene per destra 5 150 a vista forza alla torre destra sinistra 5 secca 5 secca 50 50 destra 5 doppia chiude tieni 5 doppia chiude tieni in sfiora sinistra destra sinistra 4 4 per destra 5 200 a vista tutto Andrè 200 a vista galleggia eh destra 5 tieni 50 stacca 1060 torna Antone sinistro chiude 1060 30 torna Antone destro apre torna Antone destro apre torna Antone 50 sinistra 5 apre 100 100 sinistra 2 più gira apre 2 più gira apre 1060 50 destra 2 gira chiude in vivio un bel cerchio eh chiude in vivio per sfiora sinistra 5 per dosso dritto per destra 5 30 30 occhio sinistra 2 tieni in destra 2 meno gira 2 meno gira 20 sinistra 3 in taglia destra sinistra 2 taglia destra sinistra 2 per destra 4 in ritarda molto tornante sinistro ritarda molto 50 ritarda molto tornante destro taglia tieni taglia tieni per sinistra 2 apre 20 dosso dritto per destra 4 dentro 50 vista 4 dentro 50 vista destra sinistra 4 secca destra sinistra 4 secca 30 destra 3 su dosso doppia chiude tieni doppia doppia per sinistra 4 vai per dosso sinistro in taglia destra sinistra 4 porta in destra 3 chiude 3 18 alto 3 18 alto 1 3 5 6 Grazie.